Ma che stai a fare? Oh, guarda che schioppi, eh? Oddio! Che stai a fare? Maria! Coccolami! Coccolami! Ma qui proprio questa... Coccolano! Sei proprio sfinto! Coccolami! Hai capito? Era la rincorsa! Eh, ma prima erano i ordinari del balletto! Abbiamo fatto 30, facciamo 30. Eh, bravo! Coccolami! Ma che sei matto? Coccolami! Dai, una coccola! Ma che sei matto? Non faccio! No, guarda, non ricattare, eh? No, no! Eh dai! No, no, no! Eh, siete di... Ma possi, ammazzate!